Siamo finalmente arrivati a Moanda, dopo circa 6-7 ore, in strada veramente, vorrei dire, bellissima, piena di fango, di bucca, acqua, ragio. No, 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 no. Bevi e dimentica. Questi sono gli uccelli che mangiano i salventi. Grazie a tutti. Who stole your heart? Left you with a space that no one and nothing can fill? Who stole your heart? Who took it away? Knowing that without it you can't live? Who took away the power? So essential to the whole. Left you a hollow body, skin and bone. Who stole your heart? Who stole your heart? Who stole your heart? How do you want to live? Grazie a tutti Siamo alla foccia del Congo dove si butta nell'oceano Grazie a tutti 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 Grazie a tutti